Y en a un de trop, c'est pas toi, c'est l'autre. Assis en face un soir, beau comme un étranger, on a échangé un regard et maintenant je veux t'échanger. Un, deux, trois, c'était mieux à deux, les yeux dans les yeux. Mais pas 203, je veux vivre sans toi, ou bien tout se trouve. Je croise son double au détour des rues. Quand je suis dans tes bras, je ne vois plus que lui. E lui, nei miei riguardi, la cosa che amava di più, fino a un certo punto, furono i gioielli. Perché i gioielli? Perché lui tornava stanco da scuola e io gli facevo trovare sempre un gioiello per quando lui tornava e allora si sentiva rinascere. E quando io smisi, temeva che questo dono che io gli facevo non ci fosse più. Per cui mi odiava perché io smettevo di fare i gioielli, ma io avevo bisogno di disegnare. E poi fu provvidenziale questo mio disegnare, perché quando io disegnavo lui la notte non dormiva, ma se mi sentiva durante la notte tic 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 tic, lui si addormentava. Straordinaria autobiografica che Serioli scrive, lui dice che l'incontro con Flora è stata la cosa più importante della sua vita. Analogamente possiamo leggere in una specie di libro manoscritto, cioè Flora ha scritto qualche anno fa una serie di memorie che scritte una bellissima calligrafia che è naturalmente straordinariamente simile, sono state poi pubblicate una specie di edizione anastatica, un libro bianco, e in questo libro lei parla del suo incontro con Simoni parlandone con gli stessi straordinari accenti, cioè la cosa più straordinaria e eccezionale della sua vita. Diciamo che hanno vissuto insieme, io credo molto felicemente, influenzandosi l'un l'altro, aiutandosi in questa specie di lotta quotidiana tesa alla ricerca della bellezza, dell'armonia. Leonardo e Flora non hanno avuto figli, ma hanno prodotto opere, hanno messo su una casa, uno studio, hanno fatto una gran quantità di disegni, architetture lui, di disegni, progetto gioielli in Flora. Tu m'aimes encore, c'est quelqu'un qui m'a dit que tu m'aimes encore, serait-ce possible alors? Per me ha fatto tanto perché mi ha fatto crescere, cioè, tutto il mio lavoro di artista, diciamo, me l'ha stimolato lui perché voleva che tirassimo fuori tutto quello che c'era dentro e ho imparato a spendere le monete, come diceva lui. Io in fondo continuo a produrre ancora, non mi limito, è la mia vita. Leonardo era estremamente legato a Flora, come Flora è estremamente legata a Leonardo. Da come la vedevamo noi, la Flora era uno straordinario sostegno per Leonardo, il quale era assolutamente incapace delle attività della vita quotidiana. Non credo che fosse mai riuscito a comprare un biglietto da treno, non guidava, era uno, come molti grandi artisti, assolutamente incapace dal punto di vista pratico. Forse la Flora non è che avesse queste straordinarie capacità pratiche, anche lei però teneva insieme un menage della casa, lo rassicurava, insomma io credo che gli dava quella specie di mondo protetto
diventava una specie di diaframma nei confronti di certe esigenze della vita quotidiana che gli permettevano di concentrarsi sulla sua attività creativa. Questa cosa, perché la signora crede di essere niente in confronto del marito, no? Perché lei faceva dei gioielli d'argento, mi ricordo, infatti era un periodo molto bello perché c'era questa specie di attività, di laboratorio, no? E Savioli la incoraggiava proprio perché non si doveva stare senza fare niente. Flora ha dato sempre un valore aggiuntivo alla sua vita, però io so che quando è uno ingegno qualche cosa c'è dentro, o quest'altro, cioè l'amore certamente rafforza quei rapporti, quei sentimenti, però non è tutto. Molti sono innamorati, però non sono tutti Savioli, voglio dire, no? Credo molto nelle queste totali integrazioni di personalità, uno dei due doveva subire. Perché c'era un eccesso forse anche di amore, non so, di protezione. Trovavo che per quello che noi vedevamo nell'esterno, c'era un'integrazione un po' quasi una prigionia. La loro casa era una casa strana, che sembrava una casa di grandissima libertà, ma dove tutto invece era scandito da ritmi e abitudini precise. Siccome lui era il pittore, poi l'architetto, lei si è sempre posta come un supporto per l'attività del marito. In realtà è una persona di grandi qualità. Oh.